Entriamo ora nello studio del dottor De Rivera. Salve a tutti e benvenuti nello studio del professore. Io sono la dottoressa Giulia Bracco e sto facendo proprio qua a Madrid il mio tirocinio. Prego. Vi presento ora alcuni degli ultimi libri che ha scritto e sono stati recentemente pubblicati dal professore. Innanzitutto si è occupato di diversi argomenti, tra cui la psiconeuroendocrinologia, la medicina psicosomatica, le sindromi dello stress e le crisi emozionali. Sulle crisi emozionali il professore ha anche sviluppato un metodo secondo il quale vede le crisi come un miglioramento e un'opportunità di crescita personale. Inoltre si è occupato anche di altri argomenti, tra cui il maltrattamento psicologico e il mobbing. Nonostante questi non siano le sue principali specialità, questi libri hanno riscosso molto successo in Spagna e i suoi video sul sito web hanno riscontrato numerosissime visualizzazioni. Arriviamo ora al libro principale e al principale argomento di cui il professore si occupa, cioè la psicoterapia autogena. Il libro sulla psicoterapia autogena è stato tradotto anche in italiano e la traduzione in inglese è in corso d'opera. Questo libro si occupa della psicoterapia di primo livello. Salve, buongiorno. Come vai? Benvenuti, benvenuta nel mio studio dove dobbiamo parlare di qualcuna cosa interessante oggi. Ho pensato parlare dell'ultima tesi che abbiamo fatto in questo istituto su il bruxismo. Avanti, grazie anche ai miei tirocinanti che sono qui per aiutarmi a parlare in italiano, che come voi sapete non è la mia prima lingua, e questa presentazione è fatta in onore a Alessandro Bargnani e Marilla Malugani, che mi hanno invitato al suo convegno sul bruxismo a Padova. Purtroppo non posso assistere, ma sono felice di fare questa registrazione incaricata da Alessandro Bargnani, che è un vero esperto sulla questione. La ragione è perché noi qui, il nostro istituto, il nostro studio in Madrid, abbiamo lavorato sulla disfunzione temporomandibolare dopo qualche anni, e abbiamo lavorato in collaborazione con i dentisti e odontologisti che hanno scoperto, hanno avuto l'impressione che i suoi malati con disfunzione temporomandibolare avevano anche dei problemi psicologici. Questo è vero. Il primo studio che abbiamo fatto, abbiamo trovato che la metà di quelli che hanno una disfunzione temporomandibolare hanno anche dei disturbi psicologici, anche quelli che non hanno dei disturbi psicologici così importanti come per avere un diagnostico, hanno dei piccoli sintomi do stress o do ansia, do angoscia. Abbiamo trovato, questo è stato uno studio accademico che abbiamo fatto all'università, che è stata una tesi dottorale, dove abbiamo anche trovato che la reattività allo stress in persone che hanno disfunzione temporomandibolare è più elevata che nelle persone normali. Questo è interessante perché sappiamo che lo stress è la risposta del stress è una risposta che è abbastanza relazionata con disturbi psicosomatici. Abbiamo pensato, dopo fare lo studio e sapere che queste persone hanno una risposta allo stress elevata e che hanno delle psicopatologie, abbiamo pensato che l'intervenzione psicologica più interessante era l'allenamento autogeno. Abbiamo cominciato con l'allenamento autogeno di base. Dopo 3 mesi di allenamento autogeno di base abbiamo trovato che il nostro gruppo di pazienti avevano un gran
del miglioramento della patologia psicologica e anche della patologia psicosomatica in generale, ma non tanto nel bruxismo e non tanto nella ipertonia muscolare del muscolo temporale. Perché voi sapete che il muscolo temporale è un muscolo veramente potente, un muscolo fortissimo, e l'articolazione non è un'articolazione forte. L'articolazione temporomandibolare è un'articolazione piccola, non è così potente per supportare la tensione continua dei muscoli temporali. Per questa ragione, le persone che hanno una contrattura cronica dei muscoli temporali hanno o finiscono per avere una lesione articolare anche. Ci sono due grandi etiologie della disfunzione temporomandibolare, una sono le etiologie puramente meccaniche, le etiologie diciamo odontologiche, le etiologie chirurgiche, ma le altre grandi gruppi di etiologia è l'etiologia psicologica o etiologia psicosomatica a causa di una contrattura cronica permanente dei muscoli masseteri o dei muscoli temporali, dei due grandi muscoli qui, che fanno la bocca veramente contratta, ti fanno la bocca veramente contratta, troppo contratta. Così abbiamo cominciato l'allenamento autogeno di base e dopo 3 mesi, come diceva, i pazienti sono migliorati, ma la contrattura non era così tanto migliorata. Diciamo che 10%, magari 10%, avevano un grande miglioramento della contrattura, anche miglioramento del bruxismo, ma il resto dicevano io sono più o meno uguale, magari un po' più meglio, ma non è un scambio grandissimo. Questo vuol dire, questo succede a volte con l'allenamento autogeno di base, che ci sono malattie, sono dei disturbi psicosomatici che non migliora tanto. Sempre c'è un piccolo miglioramento, ma non un miglioramento definitivo, totale, con l'allenamento autogeno di base. Così abbiamo un altro intervento, che è l'intervento delle formule, che si chiama le formule specifiche di organo, anche la modificazione autogena. Questa è una parte avanzata, più avanzata dell'allenamento autogeno, la modificazione autogena ad avversione, la modificazione autonica psicologica, per produrre un cambio in funzione psicologica, in funzione mentale, e anche l'allenamento autogeno, la modificazione autogena organica per fare un cambio in funzione organica, fisici, somatici. Abbiamo provato dunque una formula specifica di organo per aiutare con la contrattura cronica della mandibola. E che cosa facciamo con questo? Voi sapete che abbiamo una formula semplice per la contrattura cronica del collo e la spalla, le spalle, che le collo e spalle sono pesanti. Questo è conosciuto. E dunque abbiamo pensato, la contrazione della pesantezza produce un rilassamento muscolare, possiamo fare una concentrazione della pesantezza nella bocca. Tutto questo è la bocca, abbiamo detto con i pazienti che la bocca è tutto l'apparato masticatorio, la formula era la mia bocca è pesante, chiaro, semplice, e dopo 3-4 giorni di pratica abbiamo scoperto che non c'era nessun miglioramento. Infatti alcuni pazienti erano peggio, avevano più forte contrattura di muscoli. Come una paziente diceva, se la mia bocca è pesante devo fare una contrazione più forte nei muscoli per chiudere la bocca, per non permettere che la bocca, che la mandibola cada, che la mandibola cada. E dunque abbiamo detto no, questo non va bene, dobbiamo cercare una vera formula specifica di organo. Questa è la ragionale delle formule specifiche di organo è differente che le formule standard. Nella concentrazione standard di base dell'allenamento autogeno ci concentriamo su un'esperienza che è presente, un'esperienza che è là. Ci concentriamo sulla pesantezza, che è veramente vero, le braccia e gambe sono pesanti, questo è vero, e il calore, la stessa cosa, è veramente vero che produciamo calore, abbiamo una termogenesi, sì, la concentrazione su un'esperienza, un vissuto che è presente, anche il cuore si muove
Ma quando facciamo la formula specifica di organo c'è un'altra differenza. La concentrazione non è su un'esperienza presente, ma su un'esperienza che dovrebbe essere presente. Ci concentriamo sulla funzione ottimale dell'organo. Questo si chiama formule specifiche di organo. Concentriamo un organo, una parte del corpo specifica che ha una funzione e cerchiamo di sapere qual è la funzione omeostatica, qual è la funzione ottimale, come questo organo deve funzionare. C'è un principio differente, il principio attivo nell'allenamento autogeno di base, gli esercizi standard esercizi, è il principio che chiamiamo ASTI, principio di induzione di un stato amplificato di coscienza. È lo stesso principio che funziona nella meditazione in generale. Tutti gli altri metodi di meditazione fanno uso di questo stesso principio. L'induzione di uno stato specifico di coscienza si produce per la concentrazione passiva su un'esperienza che è presente. Ma con le formule specifiche di organo lavoriamo con il principio che si chiama ideomotorio. Ideomotorio vuol dire che se abbiamo l'idea di un movimento, gli organi che producono, i muscoli che producono questo movimento si mettono in azione. E anche in connessione mentale, in connessione del cervello, le connessioni che sono responsabili di questo movimento, che può essere un movimento veramente complesso. Un studio antico sul principio ideomotorio è un studio di giocatori di basketball che hanno praticato, un gruppo ha praticato veramente, praticavano 1 ora ogni giorno fare il canestro, e un altro gruppo non ha praticato per niente, ha praticato mentalmente, sono stati in un stato di rilassamento e hanno fatto l'immagine mentale di fare canestro. E dopo un tempo, quelli che avevano praticato veramente avevano migliorato il suo score, la sua capacità di fare canestro, ma quelli che non avevano praticato per niente, solamente avevano fatto una pratica mentale, anche avevano migliorato moltissimo la sua capacità di fare canestro. Questo vuol dire che ci sono delle connessioni di cervello che si fanno non per la pratica fattuale, ma che si fanno per la pratica mentale, per la pratica ideatoria. Dunque questo è il principio ideomotrice o ideomotorio, e per le formule specifiche di organo è il principio ideomotorio che noi attiviamo. La concentrazione è sulla funzione ottimale dell'organo, è una concentrazione diciamo pro-omeostatica. E qual è la condizione omeostatica, qual è la condizione ottimale dell'organo bocca di tutto questo? Quale pensate? Diciamo che la bocca e i muscoli masseteri o temporali si usano per masticare, per mangiare e anche per mordere. I cani usano questo per attaccare. Noi umani non è veramente popolare, non facciamo questo spesso, mordere per attaccare. Ma è possibile, possiamo farlo. E abbiamo una rappresentazione mentale, abbiamo un engramma vecchio, un engramma che avvenne dell'evoluzione. Abbiamo lo stesso engrammi che hanno tutti gli animali, tutti i mammiferi, e dunque possiamo avere la tendenza a mordere quando siamo arrabbiati. Abbiamo pensato, qual è la formula, qual è lo stato ottimale della bocca? Lo stato ottimale della bocca è sciolta. La bocca non deve essere contratta per niente, solamente quando mordiamo, quando mangiamo o quando mordiamo per attaccare. Perfetto, ma questa è una circostanza veramente occasionale, non è una circostanza permanente. Perché ci sono delle persone che hanno una contrattura permanente nella bocca. Prima, questa è la il secondo intervento per trattare i pazienti con bruxismo, abbiamo introdotto la formula specifica di organo, la bocca è sciolta. Questo è il stato normale, abituale della bocca. La bocca è sciolta, eccetto quando la bocca deve essere usata per mangiare. Perfetto. Abbiamo fatto l'intervento con la bocca sciolta e questo ha funzionato molto bene. Questo ha funzionato, abbiamo avuto un miglioramento, diciamo la metà
delle persone, dopo 2 mesi con la formula la bocca sciolta, avevano avuto un miglioramento interessante, importante. Non avevano più bisogno delle ferule, le ferule, il trattamento odontologico abituale, erano più confortabili con questa formula. Qualcuno mi dicevano che avevano scoperto per la prima volta che la sua bocca era contratturata. Non avevano l'esperienza di contrattura, quando la concentrazione sulla bocca è sciolta permette prima la scoperta che la bocca è contratta e seconda la scoperta della sensazione fisica di scioltezza. Non so se è possibile dire soltezza, sì, la soltezza della bocca. E questo imparamento, la ripetizione 3 volte al giorno con il resto dell'allenamento autogeno, con tutte le altre formule dell'allenamento autogeno, ha prodotto un importantissimo miglioramento del 50% dei nostri pazienti, solamente con questo intervento. L'altro 50% hanno avuto un piccolo miglioramento, non soddisfacente, non possiamo dire sono guariti. In questo momento ho conosciuto Alessandro Bargnani, ha fatto una bellissima presentazione a Madrid, nel primo convegno della Società Internazionale di Allenamento Autogeno e Psicoterapia Autogena. Ha fatto un intervento sul trattamento, il suo metodo di trattamento del bruxismo con una combinazione, il metodo combinato di allenamento autogeno di base e la psicoterapia breve di Davallo. Io conosco la psicoterapia breve di Davallo che è basata una parte importantissima della psicoterapia breve di Davallo è l'espressione emozionale. La scoperta e l'esperienza emozionale piuttosto che l'esperienza intellettuale. Non è una psicoterapia veramente intellettuale, è una psicoterapia dinamica, ma è una psicoterapia dinamica che favorisce l'esperienza e il vissuto emozionale. Io ho pensato, ma questo è vero, questa è una bellissima idea, perché il problema è perché ci sono delle persone che hanno una contrattura cronica nei muscoli della mandibola, nei muscoli masticatori, nei muscoli che servono a mordere, ci sono delle persone che hanno dell'aggressività cronica, che hanno dell'ostilità cronica. Noi sappiamo che quando gli umani e anche i cani hanno l'esperienza di essere invasi, il suo terreno è invaso, o quando si sono amenazzati rispondono, se voi avete un cane, facile osservare che quando si sente in pericolo, si sente amenazzato, la prima cosa che fa è di levare le orecchie, contratturare il collo e anche contratturare le mandibole, anche abbagliare. Ok, va bene per i cani, ma gli umani facciamo la stessa cosa. Abbiamo una risposta inconsciente, automatica, quando siamo in pericolo o quando abbiamo la sensazione che dobbiamo rispondere, attaccare, facciamo una contrattura muscolare generalizzata. A volte possiamo vedere una sessione, quando un nuovo paziente viene, possiamo osservare che ha una ipertonia muscolare generalizzata, tutto il suo corpo è contratto, non solamente la bocca, ma anche il collo, la spalla. Tanti pazienti dicono che hanno di dolore nel collo, di dolore nella spalla. Questa è una contrattura cronica perché si sentono invasi, si sentono ostili, si sentono che c'è una pressione su loro, ma che non possono rispondere della maniera normale e dunque rispondono con una contrattura che non sparisce mai. E la contrattura cronica dei muscoli masseteri è anche una risposta somatica, psicosomatica, all'esperienza di ostilità contenuta. Perché c'è questa ostilità contenuta? Perché non abbiamo, la nostra cultura non è buono di esprimere l'ostilità, a volte non abbiamo altre soluzioni che non dire niente, non fare nessuna espressione di ostilità, a volte. E la cultura nostra è molto invasiva, abbiamo dei stress, abbiamo delle pressioni, abbiamo delle domande che non vogliamo soddisfare ma che dobbiamo soddisfare, e per questo ci sono delle persone che hanno questa
ostilità repressa, questa aggressività repressa. Il cammino, la via della ostilità repressa può andare verso il corpo e può andare verso la circolazione. Possiamo avere la ipertensione arteriosa, che è veramente relata con l'ostilità cronica repressa, ma possiamo anche avere la contrattura muscolare, la contrattura dei muscoli temporali. Dunque, abbiamo pensato una maniera di facilitare l'espressione muscolare, l'espressione emozionale è imparare, insegnare ai nostri pazienti un metodo che chiamiamo un metodo di neutralizzazione autogena, che chiamiamo sentire il sentimento. Sentire il sentimento vuol dire, possiamo dire anche sentire la emozione. Una emozione è una esperienza subita, un'esperienza piuttosto corporale, che non ha veramente una grande rappresentazione mentale, è anche un'esperienza che muove, un'esperienza che produce un'azione. Per questo si chiama emozione. Voi sapete, questo viene del latino, ex movere, qualcuna cosa che muove la persona di fuori. Quando abbiamo un'emozione abbiamo un po' il vissuto che l'emozione non è nostra, l'emozione è piuttosto una imposizione e cerchiamo di tagliare questa imposizione, cerchiamo di non sentire l'emozione e dunque l'emozione deve andare per qualcuna parte, se non può essere espressa come sentimento. Il sentimento è l'evoluzione dell'emozione che si trasforma in una esperienza psicologica, è un vissuto. Un'emozione diventa un vissuto e noi abbiamo una parte del cervello che si incarica di questa funzione, che si chiama il sistema limbico. Conoscete, possiamo dire che ci sono 3 grandi parti nel cervello. Abbiamo il cervello, la parte frontale, gli emisferi di cervello che sono incariche del processamento intellettuale, che ci sono incariche della ragione, del ragionamento. Abbiamo la seconda parte, un secondo livello, che è il sistema limbico, che è incaricato del processamento emozionale, dunque incaricato del sentimento. E questo è veramente un sistema avanzato. Si chiama anche il cervello interno, perché è la parte interna. Gli emisferi cerebrali sono la parte esterna del cervello, ma se apriamo gli emisferi dentro è una corteccia cerebrale, una corteccia che funziona come la corteccia, che ha delle connessioni tra le neuroni e che fa un processamento della informazione, ma questo processamento non è veramente intellettuale, non è facile da mettere questo processamento in parole, perché è un processamento sentimentale. E dunque avevamo una terza parte del cervello, che è l'ipotalamus, che si chiama anche il diencefalo, che è la regione del cervello che si incarica del funzionamento corporale. Tutto il funzionamento dello stomaco, del cuore è incaricato nell'ipotálamo. Quando facciamo l'allenamento autogeno di base, facciamo soprattutto un imparamento e un allenamento dell'ipotálamo. Facciamo un cambio di una switch, una commutazione tra lo stato stressante, l'attività ergotropica normale. Normalmente noi siamo tutti in un piccolo stato di attività ergotropica e quando facciamo l'allenamento autogeno di base produciamo un cambio verso l'attività trofotropica, una commutazione, si chiama la commutazione, no? Si chiama la commutazione autogena, la prima commutazione autogena è la commutazione dell'attività ergotropica verso l'attività trofotropica. E questa è la ragione perché tutti i meccanismi vegetativi cambiano con l'allenamento autogeno di base. Ma quando facciamo il sentire il sentimento, facciamo un'intervenzione su un'altra parte del cervello, facciamo un allenamento del sistema limbico e facciamo la facilitazione, favorischiamo la trasformazione dell'emozione in sentimento. Abbiamo insegnato questo, i nostri pazienti hanno imparato questo intervento. Sentire il sentimento è una questione che sembra veramente difficile nel primo momento, ma che dopo un po' di pratica diventa veramente facile, perché non fare niente, quando una emozione viene, la questione è non fare niente, ma solamente avere l'esperienza psicologica dell'emozione, avere il vissuto
di come l'emozione si sviluppa e che cosa diventa. A volte l'emozione diventa un sentimento, l'aggressività diventa un sentimento d'aggressività e ci sono molte sfumature. Abbiamo aggressività, rabbia, ma abbiamo anche ostilità, abbiamo anche delle piccole sfumature, questo può diventare più forte, ma alla fine il sentimento diventa sempre più fino, diventa e sparisce. Possiamo dire che c'è una scarica sentimentale. Se la scarica sentimentale non si produce, l'allenamento del sistema limbico, quando l'emozione è sperimentata, è vissuta, quando abbiamo l'esperienza psichica dell'emozione, questa emozione diventa un sentimento. A volte il sentimento ha delle differenti sfumature e a volte c'è una connessione tra un sentimento e un altro, ci sono delle connessioni. Abbiamo veramente, possiamo dire, una logica del sentimento, della stessa maniera che abbiamo una logica del pensiero, c'è una logica del sentimento, questo è un metodo veramente nuovo. C'è visto che il cervello, la sua proprietà è di fare delle connessioni. I neuroni ci sono delle cellule che sono tutto il tempo facendo connessioni tra loro. Ogni esperienza produce delle connessioni tra i neuroni. Una neurona ha 1 milione di connessioni con tutti gli altri neuroni. E quando abbiamo l'esperienza sentimentale, non facciamo niente di altro che sentire il sentimento. È un processo di connessione nel sistema limbico, è una logica del sentimento, è come la logica del pensiero, come le associazioni di idee, si dice così, Sì. che è un metodo bene conosciuto in psicologia. Noi facciamo l'associazione di sentimenti, lasciare il sentimento svilupparsi e fare delle connessioni con altri sentimenti. Questo è un nuovo sviluppo, un nuovo metodo di neutralizzazione autogena e anche un nuovo metodo di allenamento mentale. Ma la questione importante, ritornando ai nostri pazienti con bruxismo, quelli che non avevano avuto una buona risposta con il secondo intervento, abbiamo cominciato con loro il terzo intervento, che è sentire il sentimento. Primo abbiamo fatto una introduzione nella sessione di parlare, abbiamo fatto una esplorazione di quegli eventi nella sua vita, sono degli eventi non piacevoli e abbiamo sempre trovato una questione non veramente di aggressività, ma loro lo espressano come una questione di stress, loro lo espressano come una questione di tensione, come una questione a volte di difficoltà nel lavoro, a volte di difficoltà nella coppia. A volte non ha una connessione specifica con qualcuno o con qualcuna situazione, ma il paziente si sente un po' tenso e in questo momento cominciamo a indurre il processo di sentire il sentimento. E dopo un tempo il paziente sempre cerca una strategia per non sentire il sentimento, per tagliare il sentimento. E quando un sentimento non continua, quando lo sviluppo dell'emozione verso l'esperienza sentimentale è tagliata, dunque si fa cerca un'altra uscita e puoi andare verso il cervello razionale e diventa ossessione o diventa rumiazione, comincia a pensare perché sento questo, non dovrebbe sentire questo, dovrebbe sentire un'altra cosa e a volte diventa una malattia ossessiva. E quando il sentimento è tagliato e non può seguire il suo percorso, va verso il corpo e diventa, nel nostro caso, il nostro paziente, una contrattura nel muscolo temporale. In altri pazienti diventa altri sintomi psicosomatici o altre espressioni psicosomatiche. Ma la questione interessante è che dopo un tempo, abbiamo fatto come 2 o 3 mesi, di praticare e sentire il sentimento, diciamo, c'è bisogno, dipendendo dal paziente, ma dopo aver avuto l'allenamento autogeno di base e dopo aver avuto la formula specifica di organo, i nostri pazienti imparano a sentire il sentimento in 4, tra 2 e 5 seduti. Penso che altri pazienti possono avere bisogno di più di tempo, ma dopo un mese di praticare e sentire il sentimento, la sua bocca è diventata veramente decontracta. Abbiamo trovato con il terzo intervento, abbiamo trovato realmente la maniera ottimale di
cercare o di evitare il percorso del sentimento represso verso il corpo, e avevamo trovato il metodo definitivo per il trattamento del bruxismo e anche della contrattura cronica. Possiamo dire, perché non cominciamo con sentire il sentimento di prima? Penso che sentire il sentimento è difficile, o abbiamo cercato di imparare a qualcuno a sentire il sentimento come primo intervento, ma è veramente difficile per qualcuno che non ha l'esperienza autogena. L'esperienza autogena permette imparare un'attitudine mentale veramente importante, che è l'attitudine di accettazione passiva. Questa accettazione passiva vuol dire permettere un percorso mentale senza intervento. Per sentire il sentimento c'è bisogno di queste attitudini mentali che si impara con l'allenamento autogeno, permettere qualcuna cosa accadere, permettere il sentimento di svilupparsi senza nessun sforzo per tagliarlo o per deviare il sentimento verso la condotta, verso il comportamento, verso il corpo o verso il pensiero. E questo è tutto che voleva dire. Io sono veramente molto lieto di essere qui, molto ringraziato per la vostra attenzione. Sarebbe adesso appropriato rispondere alle vostre questioni. Penso che potreste fare le questioni a Alessandro. Sono sicuro che Alessandro saprà abbastanza sul mio metodo, anche potreste comunicare con me quando volete. Tante grazie, ciao. Siete benvenuti nel mio studio. C'è anche una aula, si dice aula. Questi sono i miei tirocinanti che mi aiutano a parlare in italiano. E come si chiama questo? Un'aula? Questa è una terrazza. Una terrazza. Questa terrazza è stata trasformata in una classe, per avere una sala di conferenza. Questa è la sala di conferenza dove abbiamo i corsi regolari e anche le sessioni di formazione. Tante grazie a voi, Giada e Giulia, per il vostro aiuto. Loro dicono che hanno imparato moltissimo con me e sono ringraziato della sua gratitudine, ma devo dire che sono io che ho imparato moltissimo da loro. Sono veramente ringraziato e aspetto che ritornerà, e aspetto a tutti quanti che vogliono venire qui per avere un tirocinio o un'esperienza nel nostro studio. Grazie, ciao.